Oggi vorrei parlarvi della dolce vita. Federico Fellini, 1960. Come si fa a non parlare della dolce vita? È un capolavoro, come si dice. Una pietra miliare del cinema. D'accordo. Ma cosa rimane della dolce vita a 60 anni da quando Federico Fellini la realizzò? Le musiche di Nino Rota. Cosa rimane? Sì, potremmo ancora dire la bellissima stagione di Via Veneto, la frenesia, la mondanità, l'Italia che rinasceva, Fellini che da qualche anno era arrivato a Roma come uno dei suoi vitelloni, è il personaggio centrale di Marcello, l'unico centro che c'è nel film, è un po' il suo corpo e il suo occhio, è un viaggiatore per conto del regista. Ecco, forse rimane questo viaggio sospeso sul bordo, come tutti i film di Fellini, tra la realtà e l'immaginazione, non sai mai bene alla fine dove stai. Forse anzi, La dolce vita è un film in cui questo bordo ancora in qualche modo si riesce a distinguere, l'onirico non ha ancora sopraffatto tutto. E Marcello è questo sguardo ondivago, che viaggia, non aderisce a nulla, passa da un fatto all'altro, da una donna all'altra. Yvonne Furneaux, Emma, la fidanzata che lo vorrebbe tutto per lui, e poi Maddalena, Enuchemè, meravigliosa, e poi questa apparizione improvvisa nella notte, Silvia, nelle acque di Fontana di Trevi, lussureggiante, sontuosa, pagana, una creatura venuta chissà da dove, paradisiaca e infernale al tempo stesso. Il film viaggia con Marcello, un party notturno, le apparizioni della Madonna, un professore in crisi esistenziale, gli aspetti della vita. Comincia con un crocifisso che viaggia su Roma e finisce sul litorale di Roma, dopo un party, la notte, uno spogliarello, e Marcello si ritrova accanto a un corpo di un pesce enorme, che il mare ha depositato lì nella notte, una razza, e accanto una ragazzina, Paola, Valeria Ciangottini, che lo guarda, sorride, gli sorride, forse è l'aspetto più gentile, più sereno che il film ci lascia, e lui però non riesce a capire quello che le dice, perché il frastuono del mare è potente, e la saluta perché sente che comunque c'è un legame di dolcezza, forse di amore. Ma poi si gira e se ne va con i suoi amici. La dolce vita.